Giganti e nani popolano il mio circo equestre. Getti d'acqua si prestano all'incendio della pista, dove luci indefinibili squarciano un indistruttibile sole. Torce di fuoco fatuo si agitano per confonderci, ma non convincono. L'inquietudine è ghiaccio da frantumare come le barriere delle abitudini. Poi ci sei tu. Sento amplificarsi la voglia di regalarti a me. Mai smetterò di donarti il mio seno e le viscere e la mente che accompagna la follia di un gesto violento che accarezza nel profondo. Cucimi a te col filo spinato del tuo recinto, bendami i polsi e gli occhi e le inutili aspirazioni. Smetterò la paura di essere felice. Giocolieri e maschere smascherate ci sorprendono alle spalle e nel subbuglio dei fremiti. Cerchiamo orizzonti di prati in fiore e declivi e sponde ripide su cui saltare per continuare a sfinirci. Il dado non è tratto. Devo trovarlo. I giorni e le notti imperituramente tagliano sogni derelitti che navigano nell'immenso volteggiare di ali supreme e gaie. Non sarà facile, ma proverò a fissarle ad una schiena dolorante. Vagheggerò su ponti di edere e di fiori invisibili che il mio sguardo coloreranno. Racconterò le libere attese mai colmate, canterò di me di come risorgevo. Nei tramonti sabbiosi dell'anima, dove gabbiani stanchi del volo giacevano sulle nostre onde per innamorarsi del mare. Canterò ancora di me quando, muta fra gli alberi di un bosco fatato, ritroverò la pace e i sussurri che a te mi inchioderanno senza farmi male, i tuoi occhi. Sapranno cosa fare, entreranno nella mia lacrima come spada in un corpo molle. Attraversami ancora, amore, e ancora ti vedrò venire e andare. Il gioco è quello dei traguardi irraggiungibili. Non importa se sarà più grande di noi.